strade aperte, come a voler lasciare aria e luce e umidità della notte passare, e animali selvaggi entrare in cerca di riparo. Erano volpi e civette. Ragni stanchi di cercare la preda, fermatisi, vinti, in attesa tra un muro malandato e uno specchio. Piccole anime sfuggite all'usura del tempo, roditori, nient'altro che spiriti della natura, ombre. Se così piace disturbarli ancora, vaghi resti di immagini consunte a furia di essere guardate, già inconsistenti nella loro natura, eppure ammirate, già amate con la più violenta delle voluttà, già. E solo un'ossessiva idea può vantare possedere verità di queste creature prima che sfugga come vapore acqueo al mattino. Ma questa, come altre, è un'illusione. Tutto sfugge al mondo vano e sottile, dove la forza più autentica è l'assa, e i giganti sono navi che non sanno amare, e il silenzio dice molto più delle mie parole, del clamore della battaglia, dei vessilli, dei soldati. Dappertutto questi cani abbiano cacciato, non c'è un lido della nostra fortezza che non sia stato battuto, palmo a palmo, battuta, schiaffeggiata è la fortezza dalle armi, dalle braccia, dagli artigli, dalle gole, dalle zanne, dalle bocche in battaglia, rosicchianti bestemmie e ottusi canti d'amore. Ovunque, idea fissa, inamovibile dalle loro teste canine, dalla selce, ovunque l'idea fissa li porti, non c'è bosco, prato, giardino lungamente e teneramente tenuto a frutto che non rinverdisca o rinasca, se non faticosamente e con dolore, dalle proprie ceneri. Nera come la fuligine e la scia che si portano dietro questi cani della guerra, questi signori della battaglia, chiamati a riparar tutti, a possedere vergini, nera, nera. E tuttavia c'è una casa sicura in cui nessuno si possa dire che viva più. La dimora cara ad un servo del silenzio.
gigante mago sul cui collo pesa la gravità del mondo, posta al centro della più buia foresta. Le finestre lasciate aperte, dicevo. I letti d'oro e di seta ornati, dicevo. Le sottili mura dai marmi, baciate dal tempo e dalle intemperie, dicevo. L'entrata tutta d'oro, come una promessa insidiosa.